Allora, oltre a interessarmi di pregandaggio, io sarò anche un po' da direttare. Adesso è una poesia che c'entra poco con pregandaggio. La poesia è una gesta delle parole. Certo volte leggere, che pare consola, ha dovuto piuttosto una canturata, che accoglie come una scopettata. La poesia è un suono di quella passata, ma è tanta lunga che te la sei scordata. Riposta a chi le sa che dove c'è tutto, la miglia, la peggio e la peggio più brutta. Sbatte chi le sa che in cima alla schiena, come si appassa che questa vita cammina. Che la rende, si scanta e si sprovuglia, si fista, si macina... Vabbè, ho sbagliato una cosa, e si sprovuglia. Ripenta a provola, si infonda, si ammassa, la po' frumenta, si rassuga e si attassa. E tu andramente cammina, e cammina ancora. Chi ti accompagna sulla samba, il cuore. Regno che ti sa che ti appena la mano, il tempo passa, e tu pure, piano e piano. Guarda a quale una cannella, una favola, o quanta cucumina renda la bisogno. Poi vediamo che va e ti volendo. Tu andrai se stai un po' forte, e ti ascolti con la scena. Altra via, sullo sure, la peggio da me, ti prende a parte al cielo d'attaccio. E che la sera che va, se sei andato per quella, che la sera che pare, c'è l'una di stella, che la sera oga, canta che la via, può essere che nasce, che accende la poesia.